Si fa un mistero, si sa che è un mistero di Cristo Si sa che sotto il mercato è il palmerino Si sa che vuol dire la santa bibbia Si, si sa che è una grossa grossa santa bibbia Si sa che è tutto fatto, il libro va a montere Tutto anziano, tutto compilato, tutto anziano Travalli e tutta la c***a, capisci? Grande, grande, grande artista Tutta la qualità del suo marito Tutta la stazione, tutte le barrage, le bottiglie L'altro sotto la stazione, si è complificata Si è perché cattolice stazioni, cattolice si fa, cattolice si fa hanno fatto tutti cattolici ma si può vero che cattolici si fanno, fa tutti cattolici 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 La Bibbia c'è la Babilonia, c'è una grossa grossa grossa, c'è un mistero Capisce? Si sa distruire la popolazione, le stazioni, le cortesze, le sito Travalli l'amore, le chapeau, la corona, tutto per ciò, tutto travali l'amore C'è un deuxième cadre, non c'è Muriel, ma c'è la Francia, c'è lui C'è la Francia, c'è dei prezzi C'è c'è il bateau, il bateau di Montefrisse, c'è Saint-Madame Qui ci sono un bambino, c'è una grossa grossa Ma c'è l'arverso Ma c'è un bambino, qui c'è la corona del armoire Beh Bene. Recanto la gruva in Sicilia che sa se vede a battere l'Embra in Cielo Salerno. La gruva in Sicilia che si vede a battere l'Embra in Sicilia. Faccio l'attitudio con la gruva in Sicilia. Comeciare con la gruva in Sicilia. come già ok come già come già come già come già va ritorno va ritorno e veneri come già e la gente va ritorno come già si sa se canta qui sotto fa la preghiera se trovi si si guarda qui bene se no com'è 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 su su vengato un po' malato 4,14 anni a dit merci quand vous filmez tant que j'ai vraiment ce que va voir la population va voir le film des amis qui regardent le film c'est ça qu'il y a pas ça pour quoi donner la foi à toute la population canadienne l'Amérique, l'Italie, la Franche a pittu del monde merci Grazie a tutti. Grazie a tutti.